L'altro giorno sono andato per la seconda volta della mia vita in una palestra d'arrampicata. Entro, vado verso la reception per loggarmi e pagare l'entrata e il tipo alla casa, prima ancora di salutarlo, mi ferma e mi fa: aspetta, io mi ricordo il tuo nome, sei Ricotta! Cioè, in realtà non ha detto proprio così, perché la palestra è qui a Sydney dove vivo, si parla inglese, dunque ha detto una roba tipo Ricotta! All'incirca. Ora, siamo d'accordo sul fatto che il mio sia un cognome particolare, però questa roba mi ha fatto tornare a casa con un'idea a tema personal brand che voglio condividere con voi in questo video, che si abbina perfettamente a quello che sto cercando di fare in questi giorni proprio qui in Australia. Io sono Roberto Ricotta e questo è Da Videomaker ad Agency. Ovviamente il mio obiettivo rimane quello di crescere qui in Australia, ok? Di creare quest'agency. Devo investire di più nel profilo proprio in inglese, creando proprio un'agency. Magari nemmeno si chiama Roberto Ricotta, The Italians Videographers, The Italians, cioè capito? Creare un branding intorno agli italiani che fanno video qua a Sydney, creo un team di soli italiani e lo diversifico da Roberto Ricotta italiano. Allora, la risposta qui in realtà è diversa da quella che mi hai dato tu, nel senso che è il contrario. I progetti che da ora in avanti avranno più successo in assoluto sono i personal business. Tu ci metti la faccia, sei una persona influente, crei una community e lanci il tuo commerce, la tua agenzia. Il comunicare sotto forma di agenzia anziché sotto forma di personal brand, se parti da zero, è un disastro, poiché l'agenzia viene vista dalle persone molto più asettica, molto più distante da quello che è la tua persona in sé. Probabilmente quello che funziona meglio è il rapporto che si viene a creare. Dopo quella call che vi ho appena fatto sentire, mi si è accesa una lampadina. La gente che mi scopre online mi sceglie per girare i loro video perché si legano in un certo senso al concetto di personal brand di Roberto. Solo poi mi vengono a chiedere come lo giro il video, se c'è un team dietro, e questa mia passione incredibile per voler mostrare tutto il dietro le quinte non deve diventare poi il focus principale che interessa effettivamente loro. È vero che esistono agenzie che vengono costruite con dietro nessun personal brand, però è anche vero, è fondamentale per promuovere certi prodotti collaborare con dei personal brand molto forti di nicchia. Diciamo che non esiste un giusto o uno sbagliato e più dipende da caso a caso. Nel mio caso, che vabbè non ho un prodotto fisico ma più un servizio, che poi vabbè dipende come vedi le cose, diventa anche un prodotto digitale, sempre non fisico però è un prodotto. Vabbè Roberto, non confondiamoci. Nel caso di un videomaker, che diciamo proprio per definizione di parola è uno che generalmente idea e crea i propri video da solo, a volte magari con un piccolo team dietro, insomma ha molto senso effettivamente, se si parte da zero in un paese estero, in un'altra lingua, partire dal proprio personal brand, che alla fine è quello che ho fatto già in italiano. Ora, per chiarire un po' di più questo concetto di personal brand, ho deciso di mostrarvi un caso studio. Da quanto tempo fai il falegname? Ma in inglese o in italiano? No, in italiano. 20 anni, ho iniziato 2004, quindi sono 20 anni quest'anno. Sì. Un mio nuovo cliente di cui non vi ho mai parlato perché fino alla settimana scorsa avevamo solo fatto uno shooting e di solito aspetto un po' prima di parlarvene perché voglio farvi vedere anche qualche risultato. Siamo a Merrickville, è la prima zona industriale vicino alla città. Qui facciamo la produzione qua upstairs perché 2 piani, ci siamo spostati l'anno scorso, quindi si paga doppio, bisogna lavorare doppio. Com'è lavorare come falegname in Australia versus lavorare in Italia? Non so, penso che forse in Italia si lavorava molto. Qua si lavora tanto, però secondo me ti prendi qualche soddisfazione in più. Anche i ragazzi vedo che fanno le 8 ore, però sono contenti. Questa è la realtà, la mia piccola realtà. La storia con Andrea il falegname è molto interessante a tema di differenza tra personal branding e product branding. Il mio focus è sul prodotto, di far vedere il prodotto finito e gli step per arrivare al prodotto finito. Con lui il primo shooting diciamo che ha avuto qualche intoppo, perché io nella mia testa mi ero presentato con ok, quello che faccio di solito con tutti gli altri funziona sempre, l'ho notato anche quando ho lanciato l'Academy, ho condiviso il mio metodo con tutti e in parte è vero, effettivamente potenzialmente è così, però non è detto che tutti abbiano effettivamente bisogno di comunicare tramite un personal brand. Nel caso di Andrea, lui ha un prodotto che viene prodotto con processi, con dettagli incredibili, insomma è un qualcosa col quale da quando ho avviato l'attività qui in Australia non avevo mai avuto a che fare. Parlando proprio di video, tu com'è che mi hai scoperto? Penso tramite Nunzio, la pizzeria, quindi ho detto che belli sti video, si vedevano che erano fatti in modo professionale
professionale, cercavo di concretizzare le mie idee in modo professionale e ho detto secondo me eri la persona giusta per poterlo fare e comunque lo stai facendo. Volevo parlare di il discount adesso perché E questi sono i due problemi che ho riscontrato nel primo shooting. Uno, i processi di produzione non sono velocissimi, dunque spesso richiedono ore e ore di girato. Io mi ero presentato un po' più con il cavallo del personal brand. Vicini, sì. la Madonna, questo primo piano mi mette ansia. Ok, allora adesso camminiamo verso di lì e tu ti guardi attorno, non guardi me. Ho cercato di raccontare la sua storia, l'abbiamo fatto, effettivamente il video è andato molto bene, però abbiamo trascurato quella che era l'esigenza di Andrea, far vedere di più il prodotto. My name is Andrea Ferrari and I'm the director of FAF Woodwork. I started work with wood in 2004 back in Italy. In 2015 I moved to Australia without the big plan to stay for a long time, and then I really love the lifestyle. I love my wife and this is why I decided to stay longer and to open the company here. Come ti senti? Eccolo con Sensazioni. quella telecamerina lì, super di soggezione. Ci sono persone che sono brave a parlare, io non sono uno di quelli. Ho forse un po' troppo pushato sulla sua storia, ci sta vabbè come primo video, però effettivamente sono tornato a casa da che avremmo dovuto fare 6 video, me ne sono portati un paio buoni. Fare un armadio non è una roba che si fa in una manciata di minuti, spesso per alcuni processi che fa ci vogliono ore e ore di girato, se non addirittura giorni. Lo storytelling penso che sia importante, bello, però io non sono magari la persona migliore. C'è pure da dire una cosa, che effettivamente l'approccio iniziale che io ho utilizzato non era magari effettivamente adatto a quello di cui tu hai bisogno, Sì, perché sì. tu non hai bisogno di diventare un influencer. No. Tu di che cos'è che avevi bisogno? Solamente volevo avvicinare le persone ai miei clienti e fargli vedere molto più magari i processi della lavorazione, che secondo me viene molto apprezzata. Il secondo problema è stato quello che io non ne capisco nulla di falegnameria. È molto importante che quando devo raccontare qualcosa io questa cosa la conosca. La falegnameria non è proprio semplicissima, soprattutto in un workshop a 2 piani con un sacco di stazioni con diversi lavoratori, insomma la sua è una realtà molto ben strutturata. A partire dal secondo shooting abbiamo subito switchato il focus sul prodotto. Questa volta eravamo ben preparati, sapevamo che cosa ci aspettava, addirittura il team mi ha fornito uno script con tutte le lavorazioni dettagliate della giornata in ordine cronologico, descritto in maniera facile per chi non ne capisce nulla come me. Ho scoperto un sacco di cose, è stato bellissimo e abbiamo portato a casa un sacco di video. Nonostante i risultati top, nonostante mi fossi messo in gioco facendo una roba che non era nello stile nella quale faccio gli altri video, which is the most important thing for a pizza chef. Business call, guys. Busy. Hello, this is Mike from All Framing. ho deciso, nonostante il focus sul prodotto, di comunque andarci a mettere del mio. So just working on the final cornice molding here, done out of solid oak to complement the beautiful quarter sawn grain veneer, and in the study you can see behind me. I risultati qui sono stati incredibili, meglio ancora di quelli con l'unico focus sul prodotto. In questo video io ho deciso di metterci un po' la mia figura da scavastorie. Ho fatto una serie di domande al membro del team che stava lavorando in legno, senza però eccedere, cioè senza farlo diventare un protagonista. In quel caso la persona che parla funge solamente da storyteller, il protagonista rimane il prodotto. Questa è stata la ricetta vincente e l'abbiamo applicata anche in altri shooting che presto vedrete sulla sua pagina. Shooting day in cantiere con bei pezzi d'arte. Io non so come fa la gente a prendere una casa al 27esimo piano, cioè ma non hai paura di tipo cadere e morire? La vista ok, carina, però io preferisco il mio primo piano. Ora andiamo proprio al nome di FAF. Il motivo per il quale sto analizzando questo caso studio di questo mio cliente è perché, nonostante questo switch che abbiamo fatto sul prodotto, questa attività ha un nome che si chiama Ferrari Andrea Falegnameria, che dunque è nata proprio dal nome e cognome di questo falegname, che non è sempre stato con un workshop a 2 piani, ma è partito anche lui da qualcosa di più piccolo. Facevo tutto io, poi pian piano sono riuscito a farmi accompagnare dagli altri ragazzi molto in gamba e quindi adesso gestisco un pochettino le cose, seguo
progetti. Se è vero che per creare un progetto e partire da zero sui social oggi è fondamentale metterci la faccia, parlare, è anche vero che nei casi in cui questa cosa non è richiesta, aggiungere un minimo di interazione umana, un po' di umanità, di personalità e soprattutto di storytelling, che alla fine è quello che è il mio lavoro, dà maggiore valore, aggiunge un po' di pepe sulla nostra insalata. Analizzando anche quello che ho già fatto con alcuni clienti come Nunzio e Mike di Mobile Framing, dove abbiamo sempre inserito un pizzico di prodotto, perché ovviamente loro se no non avrebbero venduto di più. Ritornando però a quello che ha creato Andrea ha creato un'attività col suo nome, partendo anche lui tempo fa facendo dei video su Instagram, delle clip mentre lavorava, e questo mostra la potenzialità dell'utilizzare il proprio nome e cognome come proprio punto di forza. Ti dà una capacità di flessibilità incredibile. Cioè oggi Andrea ad esempio si è creato una realtà che fa lavori incredibili partendo dal suo nome e cognome. Dunque rifletteteci bene, nome e cognome sono la cosa più personale che abbiamo, ma anche la cosa più unica che abbiamo a nostra disposizione. Anche nel caso di Andrea, perché mi ha scelto se io quello che facevo fino a quando lui mi ha scritto era una roba che era più inerente al personal branding? Proprio perché quando qualcuno ci sceglie, soprattutto online, ci sceglie per valori e il perché che trasmetti, e questo ti dà flessibilità, perché Andrea mi ha contattato e io alla fine sono finito a fare una cosa che non faccio con gli altri clienti. Questo ovviamente richiede visione a 360 sia dal suo lato ma anche dal mio, che mi sono dovuto riadattare. Non è stato facile, lo ammetto, però sono qui per imparare. Fatemi sapere voi che ne pensate di questa tematica, cosa ne pensate di questa differenza tra personal branding e product branding. Io non sono un esperto di marketing, ma sto molto studiando per integrare e migliorare quello che è il mio servizio di videomaking e storytelling. Questo episodio fa parte del format da videomaker ad agency. Io sono Roberto Ricotta e noi ci vediamo alla prossima puntata. E ricordatevi sempre, chi fa sbaglia, chi non fa grazie al cazzo che non sbaglia.